5, 4, 3, 2, 1, sfiora al cartello, per destra 4, in molla, per destra 2, per tornanti sinistro, destra 5, per sfiora, sinistra 5, in sinistra 4, lunga, ritarda la casetta, per destra 4, 30, tornante destro, per sinistra 3, in destra 4, tieni, calma eh, destra 4, tieni 40, sinistra 2, meno, diventa sinistra, 4, tonda, per accenno destro, in accenno sinistro, per destra 4, più 2 tempi, 200 a vista, tornante destro, vai, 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 tornante destro, in, tornante sinistro, per sinistra 6, tieni e stringi al cartello, per destra 6, sudosso, tieni 40, molla, sudosso, per sinistra 4, meno, in destra 4, vai, entra pieno alle case, e molla, e ritarda, per destra 4, alla casa, per sinistra 5, 20, tornante destro, leva, per tornanti sinistro, leva, 50, destra 4, due tempi, no, taglia, bravo, bravo, destra 4, due tempi, no, taglia, per sinistra 3, per destra 5, occhio, sinistra 4, taglia, per destra 4, aggancia, per sinistra 3, più alla chiesetta, in destra 3, per sinistra 3, aggancia, per inversione destra, dopo ponte, ritarda, aggancia, per destra 3, scivola, 20, sinistra 4, vai, in, accenno, destro, per sinistra 3, aggancia, in, destra 3, occhio, occhio, per sinistra 4, aggancia, in, destra 2, più, più, scivola, scivola, per sinistra 4, meno, meno, lunga, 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 per accenno sinistro, in accenno destro, molla, per inversione sinistra, ritarda, no, leva, al dosso, destra 5, meno, chiude, 4, al giallo, 20, chiude, tra la legna, tonda tieni, scusami, per sinistra 4, molla, chiude, 2, sporca, tornante destro, per destra 4, taglia, in, tornante sinistro, 20, ritarda, destra 4, meno, tieni, lunga, 20, destra 4, piena, in, destra 2, alla casa, per sinistra 4, tieni, fidati, al dosso, in sinistra 3, più, tieni, 20, sinistra 3, tonda, gira, in destra 4, 30, sinistra 3, vai, in destra 4, fidati, 50, sinistri, destra 3, meno, stai stretto e tieni, per sinistra 4, lunga, in destra 3, più al palo, vai, piena, per destra 4, più lunga, in sinistra 5, fidati, per sinistra 5, al dosso, fidati, in sinistra 4, vai, stringi poco, 30, destra 4, meno, al dosso, sequenza di 4, per sinistra 3, all'erba, stingi, ritarda, al muro, per destra 4, per sinistra 4, stringi e tieni, per accenno destro, per sinistra 4, piena, in accenno destro, ritardo a destra 3, alla casa, ritardo a destra 3, alla casa, 20, accenno destro, per sinistra 4, sporca, sporca, destra 3, più più, 30, destra 3, in sinistra 4, lunga, due tempi, al rosso, lunga, due tempi, al rosso, il rosso, molla, molla, e ritarda per destra 3, al cartello, per sinistra 5, chiude 4, stai stretto, in destra 3, 40, sale, 40, sale, sinistra 4, piena, due tempi, tornante a sinistro, per destra 4, al muretto, tieni, 10, chiude, in destra 2, tonda al gira, per sinistra 4, piena, in sinistra 2, al bivio, ritarda, per destra 4, vai, 30, schiora sinistra 4, per destra 4, in sinistra 3, tonda su ponte, destra 4, in sinistra 3, più più, al rail, per destra 4, più tempi, questo qua è un 3, più più, per destra 4, più tempi, in sinistra 3, più più, per sinistra 3, per destra 4, piena, al rail, in destra 4, lunga tonda, per sinistra 4, 100, sinistra 4, meno, entra, a sinistra, schicam, piena, 50, ritarda in versione destra, per sinistra 4, piena, in destra 4, due tempi, 20, accenno sinistro, per sinistra 2, meno, meno, per tornante destro, 20, destra 4, meno, aggancia, in sinistra 4, più più, lunga, stringe, fidati, lunga, stringe, fidati, per destra 4, fidati, lunga alla casa, ricordatela, eh, 40, sinistra 4, più, vai, in destra 4, meno, per sinistra 4, lunga, lunga, due tempi, 50, destra 3, più, su ponte, per sinistra 4, stringe, piena, per destra 5, per destra 5, alla casa, in sinistra 4, più, più, per destra 3, su ponte, in sinistra 4, tonda, gira, per destra 4, in sinistra 4, tieni, 20, in destra 3, più, su ponte, per sinistra 4, in destra 4, fidati, piena, per sinistra 4, vai, tieni, bravo, vati meglio, secondo me sì, vediamo,